Bella rega, ben ritornati qua sul mio canale, io sono Mas, oggi come vedete, scusate se rimbomba un po' l'audio, provo a togliere, rimettere le cuffie Non ci credo, ci sono veramente postazione, no no ma mi prendi per il culo, è la quinta volta che ci postazione, ma mi troppo il cazzo Raga, allora siamo qua per il prestigio 7 raga, il prestigino 7, mi sono appena sparato un senza pietà, nella partita prima raga, partita troppo epica Cioè stavo facendo 18-18, la partita è finita, che ho fatto tipo 43-24 Comunque raga, allora Scusate se rimbomba, ma non ci possiamo far niente E raga Io prima, se avevo un sciacallo, mi facevo anche un senza anima Cioè shalad Invece ho dovuto prendere un dingo È la quinta volta raga che esce postazione Eh che, qui esce, c'è C'è Scoperto che... Eh c'è uno col cecchino Oltre a mettere uno dall'altra parte Ma tua mamma, tua mamma, tua mamma Ma questo come non è Comunque raga, manca poco Figo, ma io sono troppo forte con le bombe Lancio una bomba a caso raga E faccio una... Mancano esattamente 1646 punti E poi sono prestigio 7 Figo, guarda Lancio bomba e faccio kill a caso raga, eh Non so Eh, Gesù Figo, che headshot che gli ho fatto con la persona Sono 06, che bello Ah, bella la vita, 6-4 Figo, ma... Mi ruppano tutti Cazzo, avete un colpazzo Oltre a voi non gli entrano i colpi, Dio Madonna Ma quelli non li si mettono in glitch Figo, ma avete finito di fare i bambini Figo, impara a giocare Basta, figo, me li fottono tutti Ci avete rotto il cazzo Ma muori Cioè, me li fottono tutti, cazzo Sbaglia uno, non puoi neanche... Cioè, io sono spawnato Questo qua, se è girato, mi ha ucciso Vabbè, contento lui Ah, vabbè, su che ammarcaz Che me non ce la posso fare Ah, è vero Quanto è che sei? 6-9-9 E quanto sono? 2-12 Ti faccio capire che siamo anche 6 contro 4 Ah, è vero Questo non me ne ho accorto Oh, oh, ci sono Finito, raga, finito Siamo prestigio 7, raga E quindi adesso si gioca un po' col cerco Ok, vai, anch'io allora Torno a zoni Raga, sta per uscire un montage sul mio canale di trickshot No, che... Stavo per fare un pulcè Cazzo, se lo prendevo Dai che la... Sì, vabbè, sono in 27 Hit marker Hit marker Hit marker Il d'arte, chi è che deve prendere? Beh, fida Dove cazzo era? È sparito? Vabbè, vabbè, vabbè Lasciamo perdere, rega, eh Vabbè Vabbè, dovete sapere che io faccio cagare il cazzo col cecchino Ma io, c'è stato un momento Vabbè, anch'io Cioè, sono proprio handicappato Allora, c'è stato un momento in cui io Ho fatto 13 kill O 14 Col cecchino Di fila E io sono arrivato a 9 E poi uno E poi uno Con il... Cos'era il malice Camperato nell'angolino E mi ha ammazzato Fuora, guarda che c'è uno lì, eh Ma sono tutti lì sotto Cazzo Tua madre Cioè, proprio Figa Te ha cresciuto con il cazzo in bocca Ma vaffanculo Spawno Vado sopra E muoio Porca putt... Guarda, guarda, Spawno dove c'è la gente Avete rotto il cazzo Veramente Raga, non si può più giocare Sotto mi il cazzo, coglione Conto siamo 4 contro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 4 contro 7 Ma perché sto gioco non sa più fare le squadre Sali? Sali figlio di Troia? Ma come? Che era dietro la porta Dai figlio Sto gioco non... Vabbè, me li rubano Ma quello... Cioè, io... Cioè, un avversario che sai... Cioè, usa le mod Ma... Cioè... Ma veramente Cioè, che cazzo sta succedendo? Cioè, un avversario che sa sempre dove sei Sempre Sono spawnato Si è girato Figa, mi ha ammazzato Sono rispawnato Lui si è ammazzato, vero? Cioè, ha rotto il cazzo Cioè... Ah, ah Come no? Dobbio Sapevo già che sa... Sì, ma basta Mi sono staccato Cioè, basta Figa, eh Cioè, veramente Cioè, in sta lobby Non si può giocare col cecchino Figa Ti spawnkillano, cazzo Non si può più giocare col cecchino Ma muori, figlio di Troia Sì, vabbè Ma quello è che sta in Adlitch Ma figlio di Troia Hanno fatti una vita Forse che stare a giocare qua Figa Ma muori Cioè, io ho fatto tipo 3 kill con le bombe Troppo scarte A giocare con le altre Hitmarker con la Zentex Hitmarker con la Zentex Hitma... Nooo Allora, se io insulto il Signore Se io insulto il Signore Madonna Guarda che io sto per tirare Una di quelle bestemmie Che non hanno più una fine Tua mamma puttana Roia Bastarda Oh, eh Succhiamo il cazzo Ma siamo... Ma siamo... No, no, ragazzi Allora Questo gioco sta diventando una merda Ci siamo 9 contro... No, siamo... Vabbè Sette Siamo 7 contro 4 Siamo 7 contro 4 E... Dopo dite che uno non può bestemmiare Perché ragia Ma questo qua che mi dà un colpo con le MR6 Ma cosa cazzo sta diventando Questo è... Guarda quello lì Questo... Questo qua Allora stava andando da una parte Sono spawnato Ci è girato Ma che cazzo è? Fino manco a messa l'albisa Siamo 3 Siamo 3 contro 7 Adesso 3 Sì, aia Io quitterei anche Però... Cioè... Boh No, io quito Non frega un cazzo Quinta, quinta Che le persone così Dovrebbero solo morire Lui e la sua famiglia Vabbè Almeno siamo arrivati A prestigio 7 Raga Figli di puttana tutti Eh, ok Quella lobby era una merda Raga Non andate mai su Nuketown Perché esce solo postazione Che è piena di figli di puttana E raga Siamo pronti Siamo qua Bro Siamo pronti Per accedere al prestigio Al prestigio 7 Eh, raga Eh, tre Due Uno Bam Prestigio 7 Stra bene Le cose Sì, poi anche quello del prestigio Ma perché Perché mi ha cambiato il bigliettino da visita Tua madre Oh Dov'è? Ok Ok, c'è un prestigio 7 Raga Ehm Che cazzo ne so Guardiamo qua Il bigliettino da visita Del prestigio 7 E quindi raga Io spero che questo video Vi sia piaciuto Lasciate un bel mi piace Se vi è piaciuto E noi ci vediamo In un prossimo video Bella raga Bella